Basta, è finita Jacopo, giuro che non starò mai più con uno come te, lo giuro Dani, mi sono rifidanzata Ma come, se non passate appena due settimane? Eccola, eccola, arriva Piacere, è Giuncopo Ma è Jacopo? È Giuncopo? Ma no, è Jacopo, è uguale a Jacopo Non mi somiglia per niente